Arriva dalla Francia carico di onori e di premi Timothée de Fontbelle, che siamo molto contenti di avere qui a Booksub. Timothée de Fontbelle parte con l'essere un insegnante di letteratura, poi decide invece che fonda una compagnia teatrale, fonda la compagnia, dirige gli attori come regista e scrive commedie che cominciano a essere premiatissime e tradotte in tutto il mondo. Non contento, decide anche di scrivere per i ragazzi, per gli adolescenti, diciamo. In realtà i suoi libri hanno un linguaggio alto e possono essere veramente letti dai nonni, dai padri, dai figli, perché sono molto appassionanti, molto ben scritti. E comincia con scrivere un libro che è Tobia, 1,5 mm di coraggio, e vince un sacco di premi, tra cui il prestigiosissimo premio Andersen. Non contento, scrive il seguito di Tobia, che sono Gli occhi di Elisha, e poi Tu sei il mio mondo, che è un piccolo racconto che ha alla base una matrice ecologica, così come anche i libri di Tobia. Tutti i suoi libri sono editi da San Paolo. Non contento di tutto questo, dà una svolta alle sue tematiche e alla sua produzione e arriva adesso nelle librerie italiane con Van Gogh, sempre naturalmente edito da San Paolo. Ecco, Van Gogh arriva dalla grande tradizione dell'avventura, diciamo da Dumas in poi. È un piacere da leggere, davvero, io mi sono divertita davvero tantissimo. È la storia di questo ragazzino dal passato incerto, è un mistero il suo passato. Alcuni dicono che è paranoico perché vede gente che lo insegue, in realtà le persone che lo inseguono ci sono davvero e sono tante, e i motivi li verrete a sapere leggendo il primo libro e ancora di più leggendo il secondo libro, perché questo è il primo di 2 libri. Come è nato Timothée? Prima di tutto benvenuto in Italia e benvenuto su Booksub. E ringraziamo anche Marco Ragaini, perché il mio francese fa abbastanza schifo, per cui lasciamo che sia Marco ad aiutarci con la traduzione. Come è nato Van Gogh? Van Gogh, d'abord Van Gogh, il est quand même presque né en Italie, ce qui est assez émouvant. C'est la première fois que le livre existe en Italie, mais il est né là, parce que je suis parti pour l'écrire 3 mois. C'est là que j'ai écrit, j'ai construit toute mon histoire dans les îles éoliennes, du côté de Salina, là, dans l'île centrale, au cœur de l'archipel des éoliennes. Et c'est là qu'il est né, en fait, ce livre. Allora, praticamente Van Gogh è nato in Italia, anche se il libro solo adesso viene pubblicato da noi, perché all'origine della sua scrittura c'è stato proprio un soggiorno di 3 mesi a Salina, al centro delle isole Eolie, dove ha cominciato a scrivere per la prima volta questa storia. E dove Van Gogh approda proprio all'inizio della sua storia. Voilà, c'est presque sa maison natale, là-bas. Che è la casa natale anche quasi, diciamo, di Van Gogh. Mais en fait, si je cherche la naissance de Van Gogh, c'est beaucoup plus profondément en moi et dans le temps que je dois la chercher, parce qu'il est né dans mon enfance, dans mon amour des romans d'Alexandre Dumas, dans Le Comte de Monte Cristo, dans les aventures aussi de Michel Strogoff, de Jules Verne, dans voilà, toutes ces aventures-là qui m'ont nourri, qui m'ont fait grandir. Elles sont, je crois, présentes comme des échos dans l'aventure de Van Gogh. Però la vera nascita di Van Gogh è molto più lontana nella memoria e nel tempo, nelle sue letture di giovinezza, di Dumas, di Michele Strogoff, dei grandi romanzi di avventura e nelle sue esperienze di ragazzo. È lì che bisogna cercare l'origine di questo romanzo. Infatti sì, proprio Van Gogh è il classico eroe di quel tipo di romanzo, appunto questo ragazzino senza passato, con un passato misterioso, e del suo passato rimane solo un fazzoletto con una scritta, che è una frase di Pascal che dice: quanti regni ci ignorano. Io sono rimasta colpita dal momento zero. La prima scena del libro è strepitosa. Voi vedete, c'è questa, siamo a Parigi, la piazza di Notre Dame è piena di corpi distesi, sono in realtà dei seminaristi che aspettano di avere l'ordinazione, e poi improvvisamente Van Gogh, che è uno di loro, scappa, c'è una ragazza che lo guarda, c'è la polizia che circonda questi seminaristi e cerca di fermare Van Gogh, e poi arriva un killer che spara a Van Gogh e Van Gogh si arrampica su Notre Dame, e dietro Notre Dame a un certo punto arriva lo Zeppelin. Una scena assolutamente strepitosa e gigantesca. Ma non avevi paura di iniziare con una scena così forte e di dover essere poi all'altezza per il resto del libro? Moi je commence les livres par le centre. C'est comme si je prenais
un carré de tissu et je le prends par le centre et je le soulève comme un être qui se met à exister. Et j'ai pris la vie de mon héros et j'ai pris presque la date centrale, 1934, puisqu'on va le suivre, il naît autour de 1915, mais on va le suivre jusqu'en 1945, et je le prends par le début, et ensuite, je veux que ma première scène soit comme un carrefour pour son histoire, soit un endroit où soit peut-être le moment le plus intense de sa vie. Comincio i miei libri dal centro, è come se prendessi un pezzo di stoffa dal centro e lo sollevassi. E anche nella vita di Van Gogh questo episodio si svolge circa a metà, perché è ambientato nel 1934, Van Gogh è nato nel 1915, ma lo seguiamo nella storia fino al 1945. E questa prima scena è come se fosse l'incrocio di tutte le vicende che poi troviamo nel libro. Mais je suis d'accord avec vous qu'il y a dans une telle première scène une promesse difficile à tenir, mais j'adore les défis. C'est comme aussi quand je termine un premier volume avec un grand suspense et une grande attente. Moi j'aime ces défis-là, c'est ça qui me stimule, c'est ça qui me donne envie d'écrire. Et comme lecteur aussi, c'est ce que j'adore les paris un peu fous. Però è vero che questa scena così coinvolgente contiene una promessa che poi bisogna mantenere, ma per me questa è anche una sfida, e adoro le sfide, anche il finale del libro che lascia il lettore ancora con la voglia di continuare e con un'attesa, è una sfida ad andare oltre. Non c'è dubbio il fatto che non solo a Van Gogh piacciono le altezze e la verticalità, ma mi sembra di capire che anche a te. Oui, c'est vrai que je suis attiré par l'auteur. D'ailleurs, je grimpe dans les arbres, même dans les villes, je monte au panneau. Depuis tout petit, j'aime grimper et j'aime prendre de la hauteur. Et ce que j'aime dans la lecture, c'est l'échapper, c'est quitter le monde pour mieux le retrouver d'ailleurs. Hein. Pour moi, en prenant de la hauteur, on voit le monde magnifiquement et de manière plus belle qu'au ras de la terre. Ecco, mi piace arrampicare, mi arrampico sugli alberi o anche in città, mi piace vedere le cose dall'alto, ma anche nella lettura questa distanza che ti permette di vedere il mondo dall'alto, poi però per ritrovarlo nella realtà. Certo. Il libro, come tu hai detto, Van Gogh nasce nel 1915, la storia che noi leggiamo parte dal 18, in realtà inizia un po' prima, inizia nel 14 durante la Prima Guerra Mondiale, però diciamo che la storia di Van Gogh parte, per quello che ne sappiamo noi, per quello che leggiamo noi, dal 18 e arriva nel primo volume fino al 1936. La storia con la S maiuscola è una grande protagonista del romanzo, non c'è solo Van Gogh, ma Van Gogh agisce in un terreno sociale che sta preparandosi al nazismo, che esce da una Prima Guerra Mondiale devastante, e che è ricco di personaggi storici realmente esistiti. Stiamo parlando di Stalin e di sua figlia, stiamo parlando, che sono personaggi del libro, stiamo parlando di Hitler, stiamo parlando per esempio di un personaggio che a un certo punto viene visto a teatro, è un ragazzo biondo e poi si scopre che è Prokofiev. Quindi, e poi c'è Ugo Echner che è il capitano del Graf Zeppelin, che io non sapevo neanche che fosse esistito, ma è un personaggio realmente esistito ed è un gran protagonista del romanzo, lui è proprio un personaggio. Quanto ti sei divertito a giocare con i personaggi della storia? Alors, c'est le bonheur de l'écrivain, c'est sa liberté, je trouve, de pouvoir prendre des personnages inventés et des personnages réels et prendre ces deux fils de la réalité et de la fiction et les mêler ensemble. Je trouve que c'est un grand bonheur de l'écrivain, c'est d'avoir le droit de faire ça. Et en plus, ce qui m'intéresse le plus, c'est que dans la réalité, il y a les plus grands personnages de romans possibles, et on les trouve dans la réalité. La fortuna dello scrittore è di poter prendere la realtà, il filo della realtà e quello della fantasia, e di coniugarli insieme. E nella storia, quello che lo colpisce è che nella storia ci sono personaggi reali che però sono personaggi anche assolutamente da libro. A proposito di Prokofiev, di quella scena che abbiamo parlato prima, parliamo di scrittura. La tua scrittura è una scrittura alta ed è una scrittura che
non si abbassa verso gli adolescenti appiattendosi, ma anzi li porta a sé verso qualcosa di più alto senza perdere assolutamente né la leggibilità né la passione che la spinge. In questa scena c'è un gioco di sguardi che è quasi cinematografico, cioè Prokofiev guarda Ethel, una delle protagoniste, Ethel guarda Prokofiev, attraverso gli occhi di Prokofiev il killer si accorge che c'è Ethel. E poi non stiamo a spiegare perché se ne accorge, perché è pericoloso questo, però è una scena assolutamente visiva. Volevo chiederti prima di tutto perché questa scelta alta di scrittura e in secondo luogo se c'è una matrice visuale che è mediata dal teatro e dal cinema dentro i tuoi libri. Oui, alors encore un pouvoir de l'auteur, c'est d'arrêter le temps et de regarder et d'aller regarder de très près, faire un effet de loupe pour aller voir qu'est-ce qui s'est passé exactement dans le jeu des regards qui ont permis de dévoiler la présence de l'ennemi face à l'héroïne. Et ça, c'est un plaisir de tout d'un coup couper le temps, arrêter et regarder et observer et se promener au milieu de ces personnages immobiles et d'aller... voilà, c'est le plaisir de l'auteur. Et j'aime bien, moi, en tant qu'auteur, me donner tous les droits d'aller dans la tête de l'un ou dans la tête de l'autre ou de regarder de loin. Uno dei poteri dell'autore è di fermare il tempo e di osservare come attraverso una lente i giochi di sguardi che ci sono per esempio in una scena, muovendosi all'interno di questa scena con tutto il tempo che occorre, o ancora di entrare nella testa dei personaggi e di guardarci dentro. E io amo prendere tutto questo potere, questa possibilità che è data a un autore per sfruttarla appieno. Per quel che riguarda questa matrice un po' cinematografica, si è mai pensato di farne un film, di fare un film di Van Gogh, che forse è più facile che fare Tobia? Si. Oui, alors moi je suis pas, j'écris pas des livres pour qu'ils deviennent des films et même, je sais pas, à un moment, là, il y a quelques jours, un enfant m'a dit, un jeune lecteur de 12 ans ou 13 ans m'a dit « J'aime beaucoup le moment où Van Gogh vole au-dessus de Paris ». Et je me suis dit « Mais à quel moment il vole au-dessus de Paris ?» Et ça, en fait non, il court au-dessus de Paris, il court sur les toits. Et ça, j'adore le fait que le roman permette de créer des images différentes dans chaque tête de lecteur et de ne pas avoir à choisir est-ce qu'il vole ou est-ce qu'il court. Si. Peut-être que j'ai utilisé la métaphore de l'oiseau pour parler de Van Gogh, mais ça n'est qu'une métaphore. Et ça, seulement le livre peut le faire. Le film, il doit choisir, il doit dire alors, il marche, il court ou il vole. Et c'est la force et la modernité du roman par rapport a tutti gli altri media. Allora, io non scrivo libri perché diventino film, anzi amo questo fatto che la letteratura permetta di lasciare una libertà di immaginazione al lettore, mentre gli altri media in qualche maniera ti obbligano a vedere le cose come l'ha pensato il regista o l'autore. E qualche giorno fa un ragazzo proprio di 11 anni mi ha detto mi è piaciuta un sacco la scena in cui Van Gogh vola sopra Parigi. Eppure questa scena nel libro non c'è, lui non vola mai, però è vero che corre sopra i tetti, anche se questa scena è descritta con la metafora di un uccello. Questo vuol dire che è rimasta nel romanzo la libertà per il lettore di immaginarsi un modo o un altro, in un modo o in un altro la stessa scena, ecco, cosa che negli altri media non è possibile. Ma rencontre avec les jeunes lecteurs depuis l'aventure de Tobia, c'est de voir et de leur faire découvrir à quel point le livre est un objet irremplaçable et qu'aucun autre objet est d'une modernité incroyable. Quand vous pensez un objet sans pile, qui n'a pas besoin de technologie, qui est immortel. Moi j'ai des livres qui ont 3 siècles dans ma bibliothèque, ou 4 siècles. Voilà, ces objets-là qui peuvent projeter dans chaque cerveau des images différentes. Si monsieur Steve Jobs ou je ne sais pas qui arrivait et disait « j'ai inventé ça », on dirait « mais il est fou, il est fou ». Eh bien non, c'est le livre. E gli incontri di questi anni con i giovani lettori a partire da quando è uscito Tobia sono serviti per lui anche proprio per far capire la modernità di un oggetto come il libro, che può sembrare un oggetto vecchio perché anche nella sua biblioteca ci sono libri di 3-4 secoli fa, eppure un oggetto modernissimo perché in una piccola spazio così senza pile, senza tecnologia c'è contenuto tutto un mondo, ecco, che anche per i ragazzi può rappresentare una scoperta enorme.